Il teatro interrotto. Sulla strada c'era odore di gomma consumata. La città, un dipinto di manichini a caccia di templi, ognuno nel proprio ciao gentile alle stelle. Spogliavamo arance nascondendo lacrime nei cuscini polverosi. Le solite note uscivano dalla stanza delle lampadine rotte. Una carezza silenziosa dice più delle parole. I cavalli bianchi non creavano più cerchi perfetti, ormai ubriachi. La noia, un fucile carico. Solo un piccolo caffè portava l'aroma di giorni ridenti. Il profumo di fragole fresche. C'era un bar sopra il pianoforte, bottiglie gonfie di astri bruciati, mentre scrivevo di cose leggere, altre con abiti di morte. La mia penna è un faro e ogni assenza è essenza del mio canto. Con le mie ferite vi profumerò i deserti, vi darò una preghiera, quando la polvere rosicchia i colori. La meraviglia in piccole gocce, il baricentro, la misura delle cose. Volevamo inseguire una libellula, ma la nostra carrozzella non aveva ali. Un'altra sigaretta dava bordo effimero alle cose belle. Volevo dirglielo. Non smettete. Sfilavano le ultime biciclette a colorare le strade, quando nell'aria artificiale di un grande silenzio, ripresi il teatro interrotto.